Per lo che oi vengo a verte, semiguita se ne ha già la morte, la viragna presuma orgullosa deve a semigliare il San Cepigua. Per lo che oi vengo a verte, semiguita se ne ha già la morte, la viragna presuma orgullosa deve a semigliare il San Cepigua. Semiglia, Semiglia, Semiglia. Desde agosto queríamos venir a traer la copa a los niños de la once, pero ya estamos aquí, ya se ha cumplido lo que nos habíamos comprometido. Muchas gracias a todos y ¡Viva Sevilla! Come on, let's move yourself Keep the lights on, feeling stronger My body's fuming, booming like a bombshell The ground is shifting, can't wait any longer This is the last road Come on, let's move yourself Get on look Yeah, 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 yeah Get on look Yeah, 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 yeah Let's go Yeah, yeah, yeah What's up, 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 what's up. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.